Eccoli pronti, si va, un'ultima cosa. All'inizio della curva è in vantaggio Smart Stepper davanti a Prussian Shift, Quality Street, Party All Night Long e Quality Street. I cavalli entrano addirittura con Smart Stepper in vantaggio a centropista davanti a Party All Night Long, Prussian Shift, Quality Street, Albaccio, Perline Interne, Cry Over Me, Speranzina e in leggero vantaggio Smart Stepper davanti a Prussian Shift, Quality Street, Albaccio, Perline Interne, a centropista, Cry Over Me, in leggero vantaggio, Quality Street attaccata all'interno da Albaccio, all'esterno, in leggero vantaggio, lungo la corda, Speranzino, davanti a Prussian Shift, Albaccio, Quality Street, Cry Over Me. Grazie. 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 sicuro. Cry over me. Non ci credevo perché c'è un peso impossibile.